Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. che Che il marito e la moglie abbiano la forza di amare senza misura e che nessuno si addormenti senza aver chiesto perdono e senza averlo dato. Che i bambini apprendano il senso della vita. Che la famiglia celebri la condivisione dell'abbraccio e del pane. Che il marito e la moglie non si tradiscano e non tradiscano i figli. Che la gelosia non uccida la certezza dell'amore tra i tuoi sposi. Che ne firma meglio la stella fenomenosa sia la speranza di un cielo. Qui, adesso e dove. Amo. Il Signore sia. Dio, Eterno Padre, vi conservo un'idea e riciclo il tuo amore. La pace di Cristo ha un modo che rimanga sempre nella vostra casa. Amo. Abbiate benedizione nei figli, conforto dagli amici, vera pace con tutti. Amo. Siete nel mondo testimoni dell'amore di Dio, perché i poveri e i sofferenti che avranno sperimentato la vostra carità, vi accolgaro gravi ogni giorno della casa del Padre. Amo. E su voi tutti che avete partecipato a questa liturgia iniziale, la vince l'amore che avete cercato. Andate in pace. Amo. Buona festa a tutti. Buona festa. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.